Buonasera, di Eugenio Montale, Antico, sono ubriacato dalla voce. Antico, sono ubriacato dalla voce che esce dalle tue bocche, quando si schiudono come verdi campane e si ributtano indietro e si disciolgono. La casa delle mie stati lontane, terra accanto, lo sai, là, nel paese dove il sole cuoce e annuvolano l'aria le zanzari. Come allora oggi in tua presenza in pietro, mare, ma non più degno, mi credo, del solenne ammonimento del tuo respiro. Tu m'hai detto primo che il piccino fermento del mio cuore non era che un momento del tuo, che mi era in fondo la tua legge rischiosa, essere vasto e diverso e insieme fisso. E svuotarmi così, doni l'ordura, come tu fai che sbatti sulle sponde, tra sugheri, alghe e asterie, le inutili macerie del tuo abisso.